sul sentiero della guerra tornò. E allora? Se vogliamo salvare la faccia, ragazzi, dobbiamo rintracciare quei ladri di cavalli. Non ti preoccupare, Johnny, se noi non troveremo loro, saranno loro a trovare noi. E poi, un pizzico di fortuna l'abbiamo sempre avuta, vero, Caccola? Sì, ma quale fortuna? Poi noi ci sappiamo proprio fare. Certo, Caccola, hai ragione. Abbiate fiducia, le nostre bestie fanno gola a quei banditi. Non ci rinunceranno a portarcele via. Beh, ora dormiamo, va. Domani dobbiamo alzarci all'alba. Speriamo bene. Coglioni! Ma come? Eravate solo in 3. 1, 2 e 3. Allora? Anche voi eravate in 3, dove è finito l'altro? Su, camminate, non un gesto. E ricordate che è una cosa. Ti abbiamo seguiti, eravate solo 3. Certo, un vecchio ducco scegliente. Accidenti. Non vi preoccupate, prenderemo anche lui. Non andrà lontano ora che abbiamo preso voi due. Visto che il vostro capo è riuscito a filare, per il momento arresteremo voi. Poi verrà anche il suo turno, potete contarci. Forza, Kid, portiamoli al villaggio. Avanti, muovetevi e non fate i furbi o saranno guai. Senza tregua il tuo dovere farai, perché sei la legge del web. Sotto il sole cavalcherai, sulla terra tu dormirai, pioggia e vento affronterai, niente ti fermerà. Mano gialla coi feroci Sioux, e il sul sentiero della guerra tornò, un altro lavoro per te. Salta in groppa il tuo cavallo e vai, e il corri contro un'intera tribù, attento allo scalpo del shock. C'è un occhio muovetto del West che dice: chi spara per primo, spara due volte. Nel pericolo costante vivrai, e il ma ce n'è uno che evitare non puoi, lo sguardo di quegli occhi blu. Dal sceriffo corri il e il corri sotto le finestre di lei. Avanti, deciditi. Metticela tutta. Forza con quel mantice, mangia pane a tradimento. Ai miei tempi sì che si lavorava, questi invece pensano solo a contestare. Che tempi.
Ma che succede? Non sabe. Ma chi è che grida? È Betty. Ma cosa ha fatto? Ma cosa le sarà successo? Betty è disperata. Ma che cos'hai, Betty? Perché Hanno piangi? rapito Mosè. Rapito Mosè. È stato Billy il bugiardo. E se alle 12 di domani non porteremo il riscatto, Su, calmati. al sentiero del fico solitario lo faremo fuori. Dio, aiutaci nel momento del bisogno. Padre, Figlio e Spirito Santo. È capacissimo di farlo. Vieni, andiamo dallo sceriffo. Accidenti, cosa è successo? Questo è stato sempre un posto tranquillo. Johnny, Arrivo. molla quella partita e vieni qui. Uffa, ma che vorrà? Ma come? Adesso che vincevo. Ma no, sceriffo, non è giusto. Non ti preoccupare. Ti rifarei un'altra volta. Ti lascio le chiavi, ma non cercare di scappare, eh? Non daccia bolle, adesso che faccio? Il solidario? Ce l'hai fatta finalmente. Che cos'è questa invasione? E tu perché piangi, eh? Che cosa hai fatto? Bill ha rapito Mosè. Se lo volete vivo porterete il riscatto domani a mezzogiorno al sentiero del fico solitario, firmato Billy il bugiardo. Non c'è un minuto da perdere. Lo devo raggiungere prima che arrivi al sentiero del fico solitario. Se arriva lì non lo prenderò più. Conosce quei posti come le sue tasche. Presto, il mio cavallo! Via, via! Toglietevi di mezzo! E voi dove andate? Veniamo con te, Johnny. Questa è una cosa che riguarda la legge e io sono la legge. Scendi tu, non voglio nessuno, è chiaro? Un momento. Se non vuoi portarci con te, prendi almeno la mia corte. Non ha mai fallito un colpo. L'ho modificata. Bella. Ti sarà utile contro quella carogna di Bile. Hai il grilletto facile. Grazie, prendi la mia. Eh sì, mi sentirei nudo senza. Grazie, sei un amico. Buona fortuna, ne hai bisogno. Gran brutto affare. Quel Bill è un pendaglio da forca. Per nulla al mondo vorrei stare al posto di Mosè. Hai proprio ragione.
marce portano a sinistra. Vecchio trucco. Andrò a destra. Ah, ah. Ehi, di casa, c'è nessuno? Allontanati da qui, straniero, o sei morto. Alla larga, il mio Winchester non sbaglia. Carmencita! Ma sei tu, Johnny! Ma che ci fai qui, eh? Mi sono sposata con un cercatore d'oro. Che fai, sfacciata? E smettila con le solite gelosie, non vedi chi è? È Johnny. Johnny o non Johnny, mia moglie non si fa abbracciare da nessuno, entra subito. Arrivederci, Ciao. Johnny. Arrivederci un corno, che ci provassi a tornare. Ferma, ferma, ferma! Ferma! Buoni? Ehi, ma che succede? È lo sceriffo che sta sparando. Sì. Avete visto, Bill? No, sceriffo, non l'abbiamo visto, non abbiamo incontrato nessuno. Bene, tenete gli occhi aperti, gli indiani hanno dissotterrato l'ascia di guerra. Grazie, sceriffo, terremo gli occhi aperti. Salute, amici! Ah. Salve! A presto, sceriffo! Anda, anda, ah, ah! Ferma, ferma! Che c'è? Gli indiani! Gli indiani, gli indiani! Non conviene dar battaglia! Finiamocela, forza! Ah, ah! Forza, belli, avanti! Forza, forza! Più svelti, belli! Ah, ah! Dai, spara! Spara! Falli fuori quei musi rossi! Sentito, questo è lo sceriffo che ci dà una mano! Vai, vai! Su, vai! Non sprecare le munizioni, Sam! Ah, ah! Sei bellissima. Vedere ma non toccare. Ma tu guarda Non che toccare. gente. Ma cosa dici? Io quando vedo una bionda non capisco più niente. Voglio solo carezzarti.
Questi villici sono proprio Ma io sono maleducati. carezzarti il braccio, no? No, io non sono un villico, sono l'aiutante dello sceriffo e anche Caccola. Caccola, togli quel dito dal naso. Alle signore fa schifo. No, perché ti comporti sempre come un villico? La diligenza! Arriva la diligenza! Raccontate, sta per uscire il giornale. Avanti, decidete. Lei ha avuto paura? Oh sì, che paura. Erano tanti, tanti inglesi. E ci hanno anche inseguiti. E quanti erano? 200, 300, non lo so. Troppi per contarli. Ah, sì. Però ci siamo difesi bene. Non sono riusciti a spuntarla. Ma allora, visto che siete riusciti a salvarvi, vuol dire che ne avete abbattuti molti. Oh sì, 100. 100. Ma gli Apache sono solo 40. Ma che dici, Schibacchino? Questo è il periodo in cui le tribù si riuniscono. Saranno stati anche più di 1000. E li hai contati? Ho contato fino a 100 e moltiplicato per 10. Farò un articolo coi fiocchi. Siamo salvi per miracolo. Se non era per lo sceriffo. Posso prendere quell'ascia per ricordo? Prendi quello che ti pare. Dai, Mosè, cammina. Che se domani non portano il riscatto hai finito di soffrire.
Viso pallido, ascolta. Gli anziani e gloriosi guerrieri miei fratelli Cavallo Pazzo e Grosso Piede della tribù Siù e Caldaia Nera non avranno pietà per te. Tu, Viso Pallido, hai la lingua biforcuta, hai tradito la gente della tua razza e profanato il sacro territorio dei nostri antenati. Toro in piedi pensa, nessuno disturbi Toro in piedi che pensa. Sì, però pensi seduto, io invece sto in piedi. Taci, Viso Pallido dalla lingua di serpente. Toro in piedi sta pensando a quale sarà la tua sorte. Avanti lo stregone Abacuba. Allontana gli spiriti maligni. Mani, tu parla per bocca dello stregone Abacuba. Al palo. No, grande capo, no! Il palo no! Al Il palo palo. no! Ti prego, grande capo! Ho Ti parlato. scongiuro, pietà! No! No! Al palo. Ci sono tracce di lotta. Lo hanno preso gli indiani. Ho sete. Datemi l'acqua. Ho sete. Acqua! Datemi un po' d'acqua! Voglio l'acqua! Acqua! Acqua! Povero Bill, chissà se riuscirà a resistere. Acqua! Acqua! Ah, bene. Ci sono visite. Gauga Gabat. Certo, certo. Eccoti la pistola, muso rosso. Ehi, musi rossi, giù le armi o siete morti. Non vi muovete. Vai alla
loro se si muovono. E voi cosa ci fate da queste parti? Gli amici si riconoscono nel bisogno. E poi eravamo tanto preoccupati per te. Attenti, questi musi rossi e sanno uno più del diavolo. Io vado a fare una cosa. Ecco, ha parlato a mani tue. Caccola, dove ti sei cacciato? Sono qui. Ma che accidenti hai fatto? La cacca. Ma proprio adesso? Certo, mi scappava. Bisogna liberare Bill e il povero Mosè. Già, andiamo a liberarli. Già. Ci scoteneranno. Io ai miei capelli ci tengo, ce n'è voluto a farli crescere. State calmi, qui bisogna usare il cervello. Ma che fa? Perché cammina così? Stupido, se sta dritto lo vedono. Non è un rassoterra come te. Ma certo. Vieni, caccola. Adesso, se mi mangi quella sodera che mi hai detto prima, o mi alzo in piedi e do l'allarme. Va bene, gigante, mi rimangi il rassoterra. Mamma mia, quanti sono, Kid, hai visto? Sì, ma sono solo musi rossi. Non sottovalutarli, Kid. Quei musi rossi sono dei guerrieri coraggiosi, non temono nessuno e quando disotterrano l'ascia di guerra diventano pericolosi. Vedi quell'aquila sul palo della tortura? L'ha uccisa Aquila Nera, all'età di 8 anni. Una sola freccia. Vedi quella pelle d'orso davanti a quella tenda? Fu Orso Bianco a farlo fuori. Aveva 11 anni ed era armato solo di un coltello. È vero, faceva fuori anche il generale Castro. Nella vita, Caccola, ricordati che bisogna prendere ad esempio solo quelli che hanno vinto. E noi siamo vincenti, perché ci battiamo per la giustizia. E tra poco questi musi rossi diventeranno ancora più rossi per la vergogna della sconfitta che subiranno. Adesso basta con le chiacchiere. Io andrò a spaventare i cavalli. E voi dovrete fare un fuoco infernale da far credere che siamo in 2000. Così approfitteremo per liberare i prigionieri e per tagliare subito la corda. Sarà facile. Certo. Tieni. In gamba, eh. Conto su di voi, ragazzi. Senti un po', hai della corda? Ho un'idea. Dammi una delle due pistole. E perché? Dammela. Che vuoi fare? Presto, lega. Ma sarà... Vorrei proprio conoscere questa tua idea. Fa quello che ti dico e sta zitto. Ma guarda, che se per caso questa tua idea non funziona, te ne do tante da farti diventare più rosso di quegli indiani. Questo è da vedere. Su, muoviti, non fare il predicatore. Fatto. Dammi il coltello. Tieni. No, questo è mio. Lega la corda al golletto. Ah, adesso sì che ho capito. Li serviamo noi questi musi rossi. Sentiranno che musica. Bravo, Caccola. Bella idea.
Speriamo che funzioni. Certo, funzionerà. Muovetevi! Presto, svelti, andiamo! Muovetevi! E adesso a te, carogna. Dov'è Mosè? Nella tenda del capo, è la terza laggiù. Forza, fate presto! Dov'è Mosè? Deve essere lì dentro. Ehi, ma non c'è! Mosè, dov'è? È scappato! Presto, andiamo! Venite! Presto, ragazzi. Mosè ha già tagliato la corda. Deve essere riuscito a fuggire prima della sparatoria. Povero Mosè, quanta strada dovrà fare. Chissà quanto ci metterà a tornare al villaggio. Fermiamoci! Qui c'è altra gente. Io ho sete. Allora ci fermiamo qui, capo. No. Bene, ma fate presto. Calcola! Attento a non bagnare la pistola! Ok, sceriffo! Ah, voglio proprio fare il pieno. Ma guarda quanto ci mette. Allora! Calcola, il bagno te lo fai a casa, muoviti. Attenta a te, Billy, questa me la pagherai. Non ci sarà posto dove potrai nasconderti. Il West ti sarà stretto. Dove ti sei cacciato? Quella che Rogna è riuscita a farmela, ma non preoccuparti, lo ritroverò. Sarà meglio per te. Dammi il tuo fucile. Asciugati o ti raffredderai. Tieni, io vado in cerca di Bill. Voi pensate a Mosè e non fate altre stupidaggini. O il posto da vice sceriffi ve lo potete dimenticare. Stai tranquillo, Johnny. Cercavi me? Dovevi sparare subito, Bill. Ora non lo farai più. Non fare il gradasso con me. Ho sentito dire che questa colta è modificata ed è il grilletto facile. Basta un soffio per farla sputare. E non vedo l'ora di provarla, sceriffo. Ti sbagli. La pistola di Caccola ce l'ho io. Tu parli troppo, Bill. O forse è la paura che ti ha sciolto la lingua. Ti ricordi quante volte te le ho date, vero? E adesso hai solo una gran paura. Una maledetta paura che ancora una volta riesca a suonartele. Non è vero, Bill, che hai paura? Rispondi, che ti succede ora? Togliti quel cinturone e ti farò strisciare come un verme. Non chiedo di meglio.
lasciarmi, Bill. Adesso raccomandati, se non vuoi che ti distrugga. Alzati, Bill. Tieni! Agogna! Prendi questo. Prendi questo. Basta così, Bill? Che cosa fai, Bill? Hai imparato a strisciare? E adesso basta, Bill. In nome della legge ti arresto. Serve aiuto, siamo qui, capo. Avete trovato Mosè? No, è scomparso. Recupera la pistola, caccola, e cerca di non perderla, o dovrò tenermi la tua. Gliene date, eh? Eh già. Tu sei un furto, eh? L'hai detto. Johnny, Johnny, che fai? Se Johnny è crollato, figuriamoci Bill. Sarà un problema rimetterlo in piedi. Hai proprio ragione. Ehi, svegliati, Bill. Ma che fa? Sveglia! Adesso siamo pari. Un bagno ciascuno. Vedrai che questa volta non riuscirà a scappare. Non credo che ci proverà più. La lezione gli è bastata, direi. I cavalli sono pronti. Cammina. Avanti. Forza! Io vado al fiume a lavare i panni. Ciao.
cavallo e Mosè torni a piedi. Fermati, Kid. Fai scendere il prigioniero. Scendi. Scendi, ho detto. Che c'è ora? Da questo punto camminerai a piedi come il povero Mosè. Certo, sceriffo, l'avevo detto anch'io. Non è giusto che tu stia a cavallo. Bravo, sceriffo. Qui, dietro a me. Oh, finalmente. Passami quel fucile, Kid. Attento, Bill. Non cercare di fare il furbo, o ti riduco come un colabrodo. E cammina senza farti tirare, o ti segherai i polsi. Ah! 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 Ma quello è Johnny! Ora gli faccio uno scherzo. Aiuto! Aiuto, affogo! Aiuto! Aiutatemi! Aiuto! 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 Aiutatemi! Affogo! Sono qui, aiuto! Grazie, Johnny, mi hai salvato la vita. Certo, certo. Ma che fai? Johnny, aiutami, ti prego! Affogo! Johnny, aiutami! Sto affogando! Aiutami, ti prego! Non si affoga in un palmo d'acqua. E non farmi più scherzi, o al Columbus Day ballerò con Mary. No, no, aspetta, Johnny! Johnny, ti prego, dimmi che sabato ballerai con me! Aspetta, Johnny! Johnny, non lo farò più! Rilancio, più altri 20, fino a 200. Non si fermano più! Dai, che sei sola! Vai!
Io voglio Mosè. È fuggito prima del nostro arrivo. Speriamo che ce la faccia. Buttalo dentro. Hai dichiarazioni per il giornale? Nessuno. Johnny, hai visto Mosè? No. Johnny! Johnny! Ci manca anche lei. Allora, cosa c'è? Guarda, ti ho portato le provviste. Non ho tempo, devo preparare il processo per Bill. E allora ti scarica il calessino. Adesso cerco qualcuno che ti dia una mano. Ehi tu, Paquito! Paquito! Dimmi, lo vuoi $1? Hai detto $1? Sì, certo. Sicuro, signor? Scarica il carro e te lo sarai guadagnato. No, señor. Paquito no tiene vocación por trabajar. Tutti uguali voi messicani. E se non lavorate, con cosa pensate di mangiare? Con la revolución, señor. Claro, vamos a hacer la revolución. Scaricalo tu, Mary! Cafone! Sei soltanto un cafone! E questa volta ti giuro che io... Però com'è simpatico. Che ombre che è. Certo. 150. Eccole che crollano! Oh, sono crollati! Questi sono matti, ricominciano! Ormai sono partite, non le ferma più nessuno! Finché non finisce la carica, continuano! Allora, vuoi deciderti? Ho 17 minuti. Basta, voglio Topolino! Fuori di qui! Sgomberate! Dobbiamo fare un processo! La legge non può aspettare! Vi ho detto basta! Il saloon è a disposizione della legge! Tutti fuori se non volete guai! Fuori! Non lo ripeto più, chiaro? Sgomberate il locale! Il divertimento è finito! E tu chi sei che dai ordini a tutti? Sono lo sceriffo.
Se non vuoi conoscere l'ospitalità della nostra prigione, esci subito da qui. Hai 2 minuti per lasciare il villaggio. L'ultimo che ha voluto darmi degli ordini si è ritrovato stretto in un vestitino di abete. Vuoi provarci anche tu, Ometto? Sono uno sceriffo che fa rispettare la legge. Uno di quei 2 minuti è passato. Ascolta, ti consiglio di stare calmo. Può farti male. E sei anche simpatico. Ne ho sentiti di sceriffi spacconi come te, ma hanno fatto tutti una brutta fine per non aver accettato un consiglio. Buffone! È facile fare il gradasso con una pistola in pugno. Via quel cinturone. D'accordo, proviamo senza. Che c'è? Hai paura? Caspita, fanno sul serio! Ti basta così. I 2 minuti sono passati. Ti concedo ancora 10 secondi. Siete un branco di coyote. Non c'è nessuno che mi aiuta. Sulle mani, Angelei. No. Dietro Trump, fuori di qui. Mi chiudono le mani, chi? Sì, dici sempre così. E poi lo so come va a finire. Stai tranquillo, questi me li lavoro io. Adesso hai un solo secondo per lasciare la città, oppure ti apro una finestra su questa zucca vuota. Via, sparisci! Un momento, portati il tuo cappello. Saresti capace di tornare per riprenderlo. Non ti permettere di importunare la signora. Ti faccio ingoiare i denti. Tieni, cialtrone. Prendi questo! Prego. Grazie, amico. Dovere. Quante volte ti ho detto che non mi piace che tu sia dal tavolo con degli stranieri? Alzati, muoviti, capito? Non ti permetto di parlarmi con questo tono. Ti ho fatto male. Dov'è quel maiale che lo spezzo in due? Bambolotto, fallo con me, lo spezzati! Una rissa al saloon. Accidenti, che
botte, ragazzi. Finalmente un articolo sensazionale. Questa volta c'è il materiale per un'edizione straordinaria. Mettili a posto. Stai fermo! E tu riprendi da dove eri rimasto. Avanti. Hai capito? Ho detto di riprendere da dove eri rimasto. Il pugno, forza! Adesso basta. Vogliamo sgomberare? Preparate l'aula. Mi hai sentito, Martin? Le vie del Signore sono infinite e misteriose. Dov'è che lo spezzo lo metto in fuga, lo distruggo?
Adesso basta. Ma Fermati. cosa basta? Io sono Io lo ho appena sceriffo. cominciato. Hai Adesso mi capito? sono scaldato. Fermati. Fermo. Non ti basta? E allora tieni. E tieni. Prendi questo. È un ordine. Ho detto no. basta. Adesso Io mi sono sono lo scatenato. sceriffo. Fermati. Attento. Fermati. Che bel colpo. Proviamo. Bam! Su, ora basta. Sveglia. Dai. Ti ho fatto male. No, no. Un momento. Che sono i tuoi? Adesso ne ho abbastanza. Levati di dopo. Via. E anche tu. Basta adesso. Levatevi dai piedi. Ho detto che bisogna preparare la sala per il processo. E sono stufo di ripeterlo. Chi di ferro ferisce? Perdone, mio signore. Visto, bambolina? Li ho messi tutti fuori combattimento. Presto. Chiamate il giudice. Sai, sono amico dello sceriffo. Gli ho dato una mano perché senza di me lui non ce l'avrebbe fatta con questi mandriani. Allora mi sono scatenato e ho fatto piazza pulita. Anche questi li ho messi fuori combattimento. 1, 2, 3. No, quello no. Sì, tutti. Io li ho messi fuori combattimento. Ma che racconti favole? Zitto, se no le do anche a te. Speriamo che lo sceriffo si sbrighi con questo processo. Chissà come andrà a finire per Bill. No, il becchino di Kansas City. No, qui non fa il becchino, fa il giudice. 5 minuti di riposo e poi prepariamo il processo. Ma Johnny, ho provato. Dove si sarà cacciato il giudice? Non sono riuscita a trovarlo. Cercatelo. La legge non può aspettare, dobbiamo processarlo. Un momentito. Mi gusta vedere saltare uno sceriffo. Andale, salta, sceriffo. Salta? Tu sei un messicano in cerca di guai, vero? Oh, no. Di guai ne tengo mucho al mio paese. Sono qui per divertirmi. Non credo che ti divertirai. Uno sceriffo che salta me gusta. Straniero. Se tu vai in cerca di guai, ti assicuro che qui li hai trovati. Uffa, ci siamo. Comincia un altro round. Lo credi? Sei ancora in tempo per andartene, straniero. Tra un minuto sarà troppo tardi. Ni un hombre parlò come usted, San Pedrito. Miralo! Miralo come brinca! Questo è il 6º colpo. Adesso basta, il gioco è finito. Fermo, ombra, o sei muerto! No, Pedrito, hai finito i colpi. Porta male rompere lo specchio. Bravo, ti sei guadagnato la stella. Preparate l'aula, vado a prendere il prigioniero.
Vostro onore, il prigioniero è a disposizione della giustizia di Boise City. Potete cominciare. Dichiaro aperta la seduta nel processo della cittadinanza di Boise City contro Bill, detto il bugiardo, colpevole del sequestro a scopo di estorsione del povero Mosè, delitto punibile dall'articolo 1219, con frustate e detenzione. Il prigioniero è reo confesso. Silenzio, ho fatto sgombrare l'aula! L'imputato è stato colto in flagrante, la difesa è affidata al reverendo Brown. Silenzio, ho detto silenzio, ho fatto sgombrare l'aula! La difesa ha niente da dire? No, vostro onore. In piedi. Billy il bugiardo, la giuria di questo tribunale ti ha condannato a 30 frustate. Io dico che sono poche. La sentenza sarà eseguita nella pubblica piazza, dopodiché tu dovrai lasciare questo paese e non tornarvi mai più. Il West è grande e forse troverai dove andare. Ma ovunque però troverai una corda ad aspettarti. I tipi come te finiscono sempre male. Sceriffo, portate fuori il prigioniero. Che si esegua la sentenza. La seduta è tolta. Si proceda. Coraggio, figliolo. Ti sta bene, te lo sei meritato. Sei pronto, Jonathan? Sono pronto, sceriffo. A te, Jonathan. Sarà un piacere. Correte, correte! È tornato Mosè! Adesso scendo. Aspettatemi. È stato proprio bravo, Mosè, vero? L'importante è che sia tornato. Ora faremo una gran festa. Ma sì, certo, ha riportato anche il cavallo dello sceriffo. Scendi, Mosè, saluta gli amici. Dai, Mosè! Mosè, vieni a saltare. Ti dicevo, non è
Mosè! Finalmente! Aiuto! Aiutatemi! Mi morde! Tenetelo! La condanna prevede solo le frustate. Buono, Mosè. Non puoi farti giustizia da solo. Ci ha pensato la legge a far giustizia. Se fosse per me, Mosè, ti direi di mangiartelo con un boccone solo, ma la legge è legge. Ma che fate? Non lo tenete! Tenetelo, quello mi sbrana! Buono, Mosè, buono. È quello che ti meriteresti, Bill. Buono, da bravo. Buono, Mosè. Quel tipaccio ha avuto il fatto suo. E non si azzarderà più a toccarti. E quando avrà avuto le sue 30 frustate, verrà espulso dal paese. Mosè, sei vendicato. Avanti con le frustate, Jonathan! Procedi, Jonathan! Non lo faccio più! Non lo faccio più! No.